ti prego signore fa che gusti attraverso l'amore quello che gusto attraverso la conoscenza fammi sentire attraverso l'affetto ciò che sento attraverso l'intelletto tutto ciò che è tuo per condizione fa che sia tuo per amore attirami tutto al tuo amore fatto o cristo quello che il mio cuore non può tu che mi fai chiedere concedi amen